Si è spento ieri Pasquale Gambino, ha legato il suo nome alla storia politica del Partito Socialista e alla storia politica e civile di Porto Empedocle, dove negli anni 70 ha ricoperto con passione e dedizione il ruolo di primo cittadino. La sua esperienza di sindaco, in particolare legata alla grave alluvione che colpì il paese, quando in quei giorni drammatici si spese senza riserve, promuovendo e agevolando, grazie al suo ruolo istituzionale, ogni possibile intervento utile a garantire il soccorso e il ripristino dei luoghi, spendendosi con generosità per il paese che ha sempre amato profondamente. L'azione amministrativa di Pasquale Gambino, sempre animata dal senso del bene comune, proseguì negli anni a venire nell'ambito della politica provinciale, dove ricoprì incarichi di rilievo come consigliere provinciale, assessore ai lavori pubblici, alla pubblica istruzione, fino a ricoprire la vicepresidenza della provincia regionale di Agrigento. È un percorso politico trentennale, coerente e costante, che ha testimoniato il suo impegno instancabile per la comunità empedoclina e quella dell'intero territorio agrigentino. La SAM è stata traslata nella mattinata di oggi al cimitero di Agrigento.